Tra le tante iniziative svoltesi presso il comune di Montemago nel mese di maggio c'è stata quella della lettura del quaderno di Montevago, svoltasi presso l'associazione Laboratorio della Memoria, inserito nel programma nazionale della campagna denominata Maggio, il mese dei libri. Tante le testimonianze di gente che allora bambina visse quei tristi momenti in cui ci fu l'evento del terremoto a Montevago e alle zone limitrofe. Si mettono insieme due momenti, intanto il mese dei libri, maggio mese dei libri, per la prima volta Montevago partecipa come comune e come mondo dell'associazionismo, secondo come memoria, e cominciamo proprio con la memoria di questo quaderno di Montevago. È una piccola raccolta ma che ha al suo interno delle testimonianze fortissime di ragazzini che in quell'anno si sono sbizzarriti con disegni e con temi che parlavano della loro Montevago. Dopo qualche mese c'è stato l'evento catastrofico e questo testo, come dice bene Sciascia nella presentazione, ha riportato quella Montevago che non esisteva per nessuno la conosceva, a rinascere nella memoria di tutti. Quindi è veramente paradossale che da questo terremoto una città che nessuno conosceva è diventata una città, dopo la sua distruzione, conosciuta da tutti. Noi vogliamo oggi ricordare questo, ricordare ora quegli uomini e quelle donne che hanno vergato quegli scritti, quei temi o quei disegni, e quindi è un momento molto bello e devo dire anche molto emozionante. È da sottolineare come l'Assemblea regionale siciliana, all'epoca presieduta dall'onorevole Lanza, fece in modo che questo libro venisse, diciamo, sponsorizzato anche dall'Unicef. Ora con questo avvenimento mi ritornano in mente tutti i momenti di quella notte, di quello che è successo. Ho visto tutto. Eravamo in un cortile perché siccome il giorno ci sono state avvisaglie, allora la notte dice è meglio, tutti vicini, ci siamo riuniti, è meglio aspettare tutta la notte fuori che si facesse giorno. E proprio mentre eravamo fuori in un cortile con un falò perché c'era freddo, c'era la neve, e verso alle 2, non mi ricordo preciso l'orario, è caduto tutto, guarda, è successo il finimondo. Quello che noi siamo oggi ovviamente ha le sue radici in quello che è stato il passato. I bambini purtroppo conoscono poco della storia del proprio paese e proprio per questo l'associazione Ad Alta Voce ha intrecciato la sua strada con il laboratorio della memoria per portare nelle scuole dei laboratori creativi in modo da trasmettere a loro le nozioni riguardanti il loro passato. Quindi abbiamo fatto un viaggio nella storia raccontando le origini di Montevago e oggi siamo qui proprio per vedere i bambini del passato e metterli in comunicazione con i bambini di oggi. Ero da sola in casa, stavo facendo i compiti, è tremata tutta la casa, mi sono spaventata, sono scesa in strada mentre arrivava mio padre. Tanti ricordi, non so, sono tanti i ricordi.